Eder. Mech. Pallister. Lo scratto che scioglie i muri. Il piccolo Sebastiano tra la bora e la memoria. C'è una foto che non fa rumore eppure riempie la stanza. Un bianco e nero gentile, una risata a metà tra l'innocenza e la marachella, un muro ruvido che sembra una quinta teatrale montata in fretta e furia da una vita che non aveva tempo da perdere. È il piccolo Sebastiano, capelli pettinati come quando ti preparavano per bene la domenica. E quel sorriso che non chiede permesso ma entra dritto nel cuore, allunga la mano e dice: «Piacere, io sono il ricordo che non sapevi di star aspettando». Il resto lo mette la luce. Scivola sul viso, accende gli occhi, si ferma sul bordo della manica un po' lisa, come a dire che la bellezza più vera non sa che farsene della lacca. Fuori, immaginala, soffia la bora. Dentro, il tempo si ferma. La sceneggiatura è semplice, ma funziona perché non pretende Oscar. Un bambino davanti a un muro. Eppure quel muro, con la sua testarda onestà, se avesse voce racconterebbe interi pomeriggi di ginocchia sbucciate, biglie, figurine e campanelli di bici che trillano come orchestra tascabile. A Trieste certi muri hanno più memoria di un'intera rubrica telefonica. Li tocchi e scatta la diapositiva. La corsa, la ruzzolata, la risata, la carezza che arriva a fine giornata, quando hai già deciso che domani te ne inventerai un'altra. L'inquadratura fa il resto. Poco sfondo, tanto viso. Nessun trucco, un solo colpo di scena, la tenerezza. E noi, pubblica platea col fazzoletto in tasca, lo sapevamo che finiva così, a far finta di reggere l'emozione mentre già cerchiamo una scusa per asciugarci gli occhi per via della luce. Poi, certo, la tentazione è forte. Poggiare sull'immagine chili di violini, duetti di melassa, magari un soprabito narrativo con bottoni d'oro. Ma no, fermiamoci un attimo. Qui lo zucchero non serve, basta un cucchiaino di ironia per non scivolare nel miele. Perché ogni foto d'infanzia è un patto con lo sguardo. La riguardi se prometti di non trasformarla in santino. È il contratto minimo della memoria. Io, immagine, ti regalo una lacrima buona. Tu, spettatore, non esagerare con il contorno. Niente fuochi d'artificio. Al massimo una chitarra discreta che tiene il tempo del respiro. E allora eccoci, con quel ritmo lento che fa ondeggiare i pensieri come una barca al molo audace. Il piccolo Sebastiano è lì, a distanza di sicurezza dagli aggettivi inutili, e fa una cosa rivoluzionaria. Non interpreta, non spiega, non difende e non accusa. Semplicemente è. In un mondo dove tutti recitano, è quasi imbarazzante trovarsi davanti a chi non sta recitando niente. Da grande quel bambino avrà una biografia esposta, giorni complicati, parole soppesate al milligrammo. Qui, invece, l'unica misura è quella degli occhi. E quegli occhi, a guardarli bene, hanno il coraggio più raro. Dicono la verità senza far rumore. Certo, qualcuno storcerà il naso, e quindi è solo una foto. Solo una foto. Come solo una chiave che apre una porta, solo un biglietto andata e ritorno per un posto che credevi chiuso. Il bello delle immagini è che sanno essere testimoni senza darsi arie. Non spostano processi, non firmano verbali, ma ribaltano la nostra postura interiore. Ti ritrovi a sedere un po' più composto, come quando entra in stanza una persona a cui vuoi bene. E il sarcasmo che di solito fa il bulletto qui abbassa la cresta, serve solo a tenere in riga gli eccessi, a pizzicare le guance alla retorica quando gonfia troppo il petto. Calma, gli dice, la foto parla da sola, noi stiamo zitti e impariamo davvero. Che l'infanzia non è un'innocenza zuccherosa, ma un laboratorio di verità. Occhi grandi, guai piccoli e un fiuto infallibile per riconoscere ciò che conta. Che i muri non sono barriere ma lavagne grezze su cui la luce scrive appunti. Che la nostalgia, se non la sorvegli, diventa operetta. Se la tieni al guinzaglio, è una bussola. Che davanti a un ricordo fatto bene si può sorridere anche mentre l'angolo dell'occhio brucia un po'. E soprattutto che ogni biografia, anche la più ingombrante, ha iniziato il viaggio con uno zainetto leggero e tanta voglia di correre. Qualcuno chiederà, ma a cosa serve tutto questo? A rimettere le proporzioni, a ricordarci che non esistono soltanto i giorni urlati in prima pagina, esistono anche quelli in cui l'unico titolo è «Bambino sorride davanti a un muro, fine». E in quel fine c'è l'inizio di moltissime altre cose, la pazienza, la misura, la dolcezza senza trucco, perfino la forza di guardare il presente con tutta la sua fatica senza farci inghiottire dalle parole troppo grandi. Ironia complice, sarcasmo con il freno a mano tirato e via. Si può raccontare bene senza mettersi al centro della scena. La chiusura, per una volta, non la fa il narratore, la fa l'immagine. Resta lì,
come una nota che non ha bisogno del bis. Il piccolo Sebastiano tiene compagnia al Sebastiano di oggi e a noi ricorda che la memoria non è un museo delle cere, ma un posto vivo, dove i dettagli respirano e i muri parlano a bassa voce. Se proprio vogliamo esagerare, facciamolo in sottrazione. Togliamo le luci superflue, lasciamo una lampadina calda, una sedia, un sorriso. Il resto lo fa la foto. E credetemi, lo fa benissimo. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.